Ed è buongiorno, buongiorno, benvenuti e bentrovati a questo nuovo appuntamento di Io Compro Siciliano Live. Ancora popolo di Io Compro Siciliano, buone feste. Spero che siano state serene, tranquille ed è quella che è la gioia più grande. Noi stiamo ripartendo in queste giornate, sempre di festa, continuando a parlare della Sicilia e soprattutto parlare delle eccellenze che ci rappresentano un po' in tutto il mondo. Oggi vi racconteremo una storia molto bella. Lei è una dottoressa, un'eccellenza siciliana, ha ricevuto un premio nazionale molto importante. È stata scelta tra 5.000 medici segnalati in tutta Italia. Il premio di cui stiamo parlando è il premio nazionale laudato medico. Ve ne parleremo. Lei adesso è in Sicilia dopo aver studiato, dopo aver fatto esperienza in tutta Italia, anzi in tutto il mondo, ed è ritornata in Sicilia perché vuole mettere il suo talento, che è proprio il suo essere medico, a favore di noi siciliani, la sua professionalità a favore di tutti, e lo ha fatto ritornando in Sicilia ed esattamente professando la sua attività a Gela. Ne parleremo, quindi rimanete con noi e noi siamo pronti nel nostro consueto modo ad iniziare questo appuntamento. Grazie, 262.735 volte grazie. Grazie sempre, grazie ancora. Continuiamo a camminare anche in questi giorni di festa e continuiamo a camminare insieme a voi. Abbiamo tante novità nel nostro palinsesto. Sapete che il nostro pomeriggio special si è fermato per qualche giorno perché è andato in vacanza. Si ripartirà da giorno 4 di gennaio con tantissime novità, ed ancora vi ricordo l'appuntamento di fine anno. Ci sarà un appuntamento con i due founder manager, Davide Morici e Giuseppe Giorgiani. Faremo un appuntamento internazionale con quelle che sono poi le nostre connessioni, i nostri uomini, le nostre donne che sono nel mondo, per quello che è il piano del portare nel mondo la Sicilia e quello che è il mondo in Sicilia e la Sicilia nel mondo, ma ancora quello che è l'appuntamento artistico di inizio anno con l'appuntamento con Italian Opera Taormina. Avremo il direttore artistico Silvia Di Falco, che è anche soprano. Insomma, sarà un bellissimo intervista concerto, quindi vi aspettiamo anche per il giorno 1 di gennaio. Bene, noi iniziamo, siamo pronti per questa giornata. Signore e signori, abbiamo il grandissimo piacere di avere con noi la dottoressa Valentina Territo, senologa, chirurgo. Eccola qui, buongiorno, benvenuta dottoressa. Buongiorno Katiuska, grazie mille per le parole affettuose in mio favore. Grazie mille alla Rone. Colgo l'occasione per farvi degli auguri calorosi di buone feste. Grazie. Grazie dottoressa. Allora io inizierei prima di darle la parola, dottoressa. Allora io vorrei dire una cosa molto molto emozionante, perché tutto nasce, questa intervista, dottoressa, perché io ho letto un articolo che la riguardava e ho detto: guarda, una dottoressa siciliana scelta fra 5.000 medici segnalati in Italia, una senologa, chirurga, tra l'altro grandi esperienze con Veronesi. Adesso parleremo anche della sua formazione, e lei è di Mussumeli, per cui ci siamo attivati per cercare le nostre amicizie. Siamo arrivati a Mussumeli dal nostro amico Roberto Mistretta, lo abbiamo avuto anche ospite. Lui è un grande scrittore, anche lui un'eccellenza artistica, un giornalista, scrittore, insomma lo abbiamo avuto ospite, abbiamo avuto modo di intervistarlo e siamo arrivati a lei, dottoressa. Io vorrei partire da subito quella che è stata questa assegnazione del premio nazionale
Umberto Veronesi, laudato medico, e mi piacerebbe, dottoressa Territo, partire da questo contributo video, l'assegnazione ufficiale del premio. Guardiamo. Grazie, grazie dottore. Passo la parola alla dottoressa Territo. Dottoressa, eccoci qui. Sì. Buongiorno a tutti. Buongiorno. La ringrazio Nicoletta, ringrazio il professore Veronesi e la dottoressa D'Antona e Europa Donne Italia per l'organizzazione di questo prestigioso riconoscimento. Vorrei ringraziare tutti i pazienti, uomini e donne soprattutto, che ho accompagnati in questi anni, per aver riposto in me la loro fiducia. Ricordo che il professore Veronesi ci diceva sempre da chirurgo che per curare una persona bisogna sapere chi è, che cosa pensa, che progetti ha. Io nel doppio ruolo di chirurga e di donna cerco ogni giorno di condividere con le mie pazienti le paure, i dubbi, cercare di dare tranquillità e rassicurazione nonostante la malattia. Perché penso sia fondamentale nel mio lavoro, oltre alle mani e alla mente, anche un sorriso. Grazie. Grazie, è arrivato il momento di decretare il vincitore, quindi passo la parola al professor Paolo Veronesi. Ecco, il vincitore per quest'anno. Sempre bello vedere come sono diverse le regioni candidate, sono tutti professionisti di altissimo livello che conosco personalmente da tantissimi anni, e quindi mi fa molto piacere che il premio quest'anno sia andato alla dottoressa Valentina Territo, con cui ho avuto il piacere di lavorare, è stata a casa noi di formazione, penso che abbia avuto una buona esperienza. Grazie. E quindi per me è un grande piacere poterla premiare. Valentina? Grazie mille, che devo dire, sono emozionatissima. Grazie a tutti, veramente grazie alle mie pazienti, grazie a tutti, grazie al mio gruppo fantastico con cui lavoro ogni giorno, alle volontarie che mi hanno particolarmente sostenuto. Grazie professore, penso che sia il più importante riconoscimento per un medico. Grazie. Beh, dottoressa Territo, grande emozione. Una grande emozione. Partiamo proprio da questa grande emozione. Cosa rappresenta questo premio per lei? Penso che rappresenti il più grande riconoscimento che un medico possa ricevere, perché al di là dei riconoscimenti professionali che puoi ricevere, importantissimi, perché penso che la qualità tecnica, scientifica di un professionista non debba assolutamente essere messa in dubbio, però è un riconoscimento che ti viene proprio dai tuoi pazienti, no? Uomini, donne che hai seguito, quindi sono loro che hanno espresso queste segnalazioni, che hanno detto guarda, oltre al lavoro fatto mi hai saputo dare una certa sicurezza, e questo penso che sia la cosa più bella che un medico possa ricevere. Molto bello, molto emozionante. Territo. Rivivere questa emozione è veramente un bel regalo di Natale. E noi insieme a lei, anche perché devo dire che la cosa più bella è che lei oggi è ritornata in Sicilia, ed esattamente lei svolge il suo lavoro a Gela, giusto? Sì, sì. Ma la sua esperienza però racconta tanto. Lei ha lavorato all'IEO, collaborando tra l'altro proprio con il professor Umberto Veronesi, e le chiedo già da questo: cosa ricorda di questo uomo? Cosa le ha insegnato questo uomo specialissimo? Sì, io ho avuto la fortuna di poter lavorare proprio negli ultimi anni di specializzazione all'IEO e ho conosciuto il professore Umberto Veronesi.
una fortuna grandissima. Allora, la cosa più bella che ricordo è il suo sorriso. Lo dico perché veramente penso che mi sia rimasto impresso nella memoria. Una persona speciale, veramente speciale, affabile con i pazienti, affabile con noi colleghi, che è empatica proprio con le persone. Penso che al di là proprio della formazione tecnica, scientifica, di altissimo livello, dell'equipe proprio del professore Veronesi, con cui ho avuto la fortuna di poter collaborare, penso che l'insegnamento più grande però che mi ha dato è quello di porre al centro del percorso di cura la donna e non il medico. Io ci vedo una realtà in cui il medico, e a maggior ragione il chirurgo, era al centro di tutto, invece no, ho capito che proprio bisognava cambiare punto di vista, mettere il paziente o la paziente al centro del percorso. E questo, proprio avere un rapporto empatico, umano con il paziente. Si è visto che fa aderire meglio la paziente, il paziente alle terapie, cioè accettano meglio le cure e normalmente aderiscono a quelle proprio fino alla fine del corso, non troncandole proprio per cui questo è fondamentale. Una buona comunicazione è fondamentale. Devo dire che quello che lei sta dicendo adesso, si sta parlando proprio di quello che poi è l'approccio umano. Lei diceva adesso è fondamentale anche proprio affinché la terapia possa dare i suoi effetti. È importante che ci sia da parte del paziente una proposizione, quindi la fiducia e quello che poi è il rapporto umano, l'approccio umano è fondamentale tra paziente e medico. Questo poi tra l'altro è quello che è lo scopo di Europa Donna, che da 26 anni proprio persegue quello che è il benessere psicofisico delle donne che vengono colpite dal tumore al seno. Quindi è fondamentale proprio che ci sia questa fiducia, questa apertura affinché le terapie possano appunto ancora di più sortire effetto. Lei, dottoressa, ha però viaggiato nel mondo. Lei ha studiato, ha lavorato all'IEO, poi ha lavorato presso la unit del Royal Free Hospital di Londra e poi ancora ha continuato la formazione a Bordeaux in Francia. La cosa bellissima è che lei ha voluto fare tante esperienze lavorative, ma arrivato a un certo punto lei ritorna in Sicilia. Perché? Sì, perché? Bella domanda. Sì, ho avuto la fortuna di poter lavorare fuori, penso che fare delle esperienze fuori, anche all'estero, sia importante proprio per aprirti la mente, per allargare i tuoi orizzonti umani e professionali. Hai delle esperienze diverse, conosci delle culture diverse, anche da un punto di vista proprio professionale, oltre che umano, per cui penso e io auguro a tutti veramente di fare anche questo tipo di esperienze. Però sono sempre, a parte l'attaccamento alla casa, alla famiglia, agli amici, alla mia Sicilia, che è rimasto sempre molto forte, anche se sono stata fuori, anche quando ero fuori, ma penso sia, in questo ci ho sempre creduto, fondamentale portare quegli insegnamenti che hai appreso nella tua terra natia. Assolutamente bisogna evitare quanto più possibile la dispersione di professionisti
di cervelli fuori dalla nostra regione e fuori dal nostro paese. È una cosa molto triste quando un amico, quando un collega va fuori e non trova l'opportunità di ritornare a casa propria a lavorare e offrire il suo contributo qui a casa propria. E quindi io ho sempre ritenuto fondamentale portare quegli insegnamenti qui. Li ho presi fuori, è stata una bellissima esperienza, però adesso bisogna lavorare qui e fare di tutto per far crescere la nostra terra. Questo è assolutamente il mio obiettivo. Una piccola gocciolina in mezzo a un oceano sono, però è un piccolo contributo che voglio. Ma la verità è che tante piccole goccioline fanno poi il mare. E quindi è vero. Ma vogliamo leggere qualche messaggio da parte dei nostri amici? Vediamo, leggiamo qualche messaggio. Abbiamo Angel che scrive: buonasera a tutti, ciao Angel, grazie per essere con noi. Abbiamo il nostro chef Fabio Mambo, buongiorno Katiuska, buongiorno a te chef, auguri, ancora buone feste. Abbiamo Anna Maria Palmisano, buongiorno, ciao Anna Maria, grazie per essere con noi. Abbiamo da New York un nostro carissimo amico che ci segue sempre, lui è siciliano, vive a New York ed è John Blandi. Buongiorno, benvenuti, buon principio di settimana a tutta la famiglia di Io Compro Siciliano, a tutti i tuoi ospiti. Grazie John, quindi i saluti anche a te. Abbiamo il nostro chef, il nostro grande chef Mariano Carbonetti. Chef, complimenti perché abbiamo letto ieri ancora un riconoscimento per te, quindi siamo ancora tanto orgogliosi. Ricordo tra l'altro a Popolo di Io Compro Siciliano che potrete trovare i suggerimenti della cucina dei ricordi all'interno del nostro marketplace www.iocomprosiciliano.com, tutta una sezione con le antiche ricette. Poi naturalmente riprenderemo poi con il nuovo anno con la rubrica del lunedì a cura del nostro chef Mariano Carbonetti e poi insomma anche progetti legati al food, ma non posso dire troppo. Abbiamo Mariano che scrive: buongiorno Katiuska, buon inizio settimana, Dio benedica i medici e tutti coloro che lavorano ogni giorno per la salvaguardia della nostra vita, ed è proprio vero chef. Abbiamo Mimma Spallina, una carissima amica del Popolo di Io Compro Siciliano, complimenti alla dottoressa Territo, grande donna per il lavoro che svolge con amore e passione. Quindi dottoressa, arrivano tanti messaggi per lei. C'è il Faraone Palermo, ciao caro amico, auguri. Buongiorno carissima amicuzza Katiuskuzza. Spero che trascorso un buon e sereno Natale Santo Stefano, assolutamente sì, e poi sono sempre felice di condividere insieme a voi. Buongiorno a Valentina, altrettanto. Anch'io ho conosciuto di persona il grande oncologo e direttore scientifico Umberto Veronesi, che la terra gli sia lieve. Un grande uomo. Dottoressa, a me per molti anni, meritatissimi, per molti anni sono stata lì a Milano, all'istituto all'IEO, per accompagnare la mia mamma e leggevo spesso nei corridoi proprio tante comunicazioni di quanto importante siano quanto sia proprio importante seguire psicologicamente il paziente e basta poco, basta questa fiducia di cui parlavamo poc'anzi, che è fondamentale, questo rapporto magico che si instaura proprio tra il medico e il paziente. Dottoressa, lei oggi appunto professa la sua attività a Gela. Le capita di suggerire proprio quello che è questo rapporto umano magari a colleghi, piuttosto che magari anche confrontandosi con altri colleghi di altre città, cioè proprio spingere molto quello che è questo rapporto, che alle volte invece sembra magari che finisca al di là di una scrivania. Invece quanto è bello instaurare questo rapporto che diventa poi un rapporto umano, di confidenza e alle volte forse anche di amicizia tra paziente e medico.
Allora, io penso che sono stata fortunata perché ho deciso volontariamente di tornare in Sicilia, ho deciso volontariamente di andare a Gela, perché ho trovato un primario, delle persone splendide che che avevano, il mio primario aveva lavorato anche anche a Milano, a Lieo, per cui in questo senso siamo sempre stati in sintonia, comprendendo l'importanza proprio di questo rapporto empatico umano con le pazienti. Un'altra cosa fondamentale che volevo aggiungere: come Europa Donne Italia si sta spendendo per promuovere la comunicazione medico-paziente, importante, ho visto anche in una realtà periferica come quella proprio di Gela, dove lavoro, l'importanza delle volontarie. L'avrà notato anche lei, Katiuska, l'importanza proprio del gruppo di volontariato. Sono delle donne, anch'esse nate al seno, che sostengono, supportano le altre donne, perché io come medico posso fare qualcosa, ma vedere di fronte a te una paziente, una volontaria che è un'altra operata 20 anni prima di te, che sta bene, penso che quello sia il più grande messaggio di speranza che puoi lanciare alla tua paziente, alla tua donna. Per cui non dimentichiamo l'importanza proprio del sostegno, del volontariato a 360 gradi. Qualche mina l'ho spesa anche con i miei colleghi per dire l'importanza che un sorriso veramente può fare. Ci provo, ma penso che ognuno di noi poi ha delle qualità che magari l'altro non ha, per cui non voglio essere assolutamente arrogante e presuntuosa, non è questo che voglio. Penso che ho imparato tanto dai pazienti, tanto dagli altri colleghi, e continuo ad impararlo ogni giorno. Tra l'altro lei è giovanissima, e quindi questo è veramente, ha un bagaglio professionale molto grande, ma lei è proprio giovanissima e questa cosa è veramente tanto, tanto bella. Dottoressa Territo, stiamo andando verso la chiusura della puntata. Mi piacerebbe, e chiaramente ancora di più il valore diventa grande quando questo lo fa lei, di dire a tutte le donne che sono in ascolto di far prevenzione. Assolutamente, Katiuska, grazie anzi per lanciare questi messaggi, e grazie a persone come te, Katiuska, e a tutto il gruppo che sta dietro, che si può promuovere e sensibilizzare la gente proprio alla prevenzione. È un periodo particolare, abbiamo vissuto una pandemia, nessuno aspettava, però ricordiamo purtroppo che la patologia oncologica, il tumore al seno, continua ad esistere, non è scomparso, per cui la prevenzione si deve fare, nonostante le paure, nonostante le difficoltà. Il nostro ambulatorio è sempre aperto, gli ambulatori oncologici sono sempre aperti, le nostre sale operatorie per i tumori sono sempre aperte. Quindi continuiamo a fare screening, continuiamo a fare prevenzione. Terapie, non interrompiamo le terapie, non abbiate paura. Non dovete avere paura, perché noi cerchiamo di prendere tutte le precauzioni possibili e immaginabili proprio per cercare di tutelarvi, quindi dobbiamo assolutamente fare prevenzione, continuare. Noi siamo a disposizione. Considera, Katiuska, che anche per i pazienti positivi che sono stati costretti a rimanere a casa in isolamento, noi abbiamo attivato delle linee alternative, ci siamo sentiti via mail, via consultazioni telefoniche, proprio per cercare di fare sentire il nostro appoggio comunque anche in questa situazione particolare. Mi raccomando, perché sennò il rischio è quello di ritrovarsi poi in situazioni in cui le cure sono sicuramente meno efficaci rispetto a quando si può intervenire precocemente.
mi raccomando a tutti quanti, fate prevenzione, noi ci siamo, chiamate, non siamo a fermiamoci, non disposizione, fermiamoci e assolutamente, non non fermatevi, fermiamoci. non abbiate assolutamente paura, continuate a fare tra l'altro Paura. anche i vostri controlli a cui siete abituate e non abbiate paura perché tutto viene vissuto in assoluta sicurezza e quindi mi raccomando, mi raccomando. Dottoressa, le faccio l'ultima domanda in questa mezz'ora che è stata per me veramente molto emozionante. Cosa vorrebbe fare da grande? Oh mamma, già sono grandicella, però da grande vorrei continuare a essere me stessa, quello, vorrei essere continuare a essere una donna impegnata con la sua famiglia, io ho una bimba piccola e penso che veramente Come la si chiama? famiglia si chiama Adele. Che salutiamo, ciao Adele. È molto piccolo. Vorrei essere una brava madre e un bravo medico, un bravo chirurgo e cercare veramente di continuare ad essere me stessa. Poi si vedrà, vedremo. C'è un messaggio per lei, dottoressa, da Maurizio Tumminia. Maurizio Tumminia è un nostro amico, è anche un amico dei siciliani, per cui ho un bellissimo gruppo che si chiama Artisti Nostri Amici e dice complimenti alla dottoressa Valentina Territo. Quindi continuano ad Grazie, arrivare Maurizio. anche complimenti per lei. C'è Vanessa Scardacci che dice grazie per i consigli della dottoressa ed è importante appunto continuare a fare controlli e non fermatevi. Bene, noi siamo a chiusura. Come trascorrerà questo fine anno, dottoressa? Non ho capito la domanda, scusa. Come trascorrerà questo fine? Dove? A Mussomeli. A Mussomeli, È perché il mio ricordiamo paese di tra l'altro agli origine, amici, sì. dottoressa, ricordiamo tra l'altro agli amici che la dottoressa è di Mussomeli. Io ne approfitto per salutare tutti gli amici che abbiamo lì, che ci seguono sempre Di con grande affetto, Mussomeli. anche il nostro Roberto Mistretta che è stato il Particolare nostro gancio. Roberto, il nostro amico comune. Il nostro amico comune, il nostro amico Che io comune. ringrazio sempre, il nostro caro Roberto, veramente. È un icono ormai per Mussomeli, quindi È lo vero, conoscono è vero, tutti. è vero. Lo trascorrerò qua in famiglia perché assolutamente bisogna ricordare di rispettare le regole. Rispettare il distanziamento, cercare di rispettare il più possibile le regole per cercare di uscircene quanto prima, tutti quanti nella maniera più serena possibile. Quindi mi raccomando, evitiamo quello che non si deve fare in questo momento. Dottoressa Verranno Territo, lo tempi domandi a me? migliori. Lo domandi a me? E tu che cosa farai, Katiuska? Allora, io, Sì. dottoressa Territo, sarò in compagnia, anche se lo faccio ormai da 8 mesi e mezzo così, tramite video, sarò in compagnia dei miei 200, quasi 63.000 amici del popolo di Io Compro Siciliano. Sarò insieme a voi in Complimenti. tutta la Sicilia, in tutta Italia, in tutto il mondo, perché condivideremo ancora momenti di festa. Vi ricordo l'appuntamento dell'1, quindi lo ricordo anche a lei, dottoressa, giorno 1, con questa intervista a concerto con Italian Opera Taormina. Grandi artisti che saranno con noi, li intervisteremo e chissà, magari così live dedicheremo alcune note magiche del bel canto italiano al popolo di Io Compro Siciliano. Dottoressa, siamo arrivati alla fine. Volevo ringraziarla, volevo farle Grazie complimenti a te, per questo premio ricevuto. Siamo felici di averla avuta con noi. Grazie di cuore. Grazie mille Oggi a tutti un'eccellenza voi. siciliana è stata con noi ed è della dottoressa Valentina Territo. Dottoressa, Grazie mille a tutti voi. buon Sì, anno, Katiuska. ma Buon per chiudere anno.
Per chiudere la nostra intervista, io ringrazio come sempre Paolo Gatto, Marzia Monreale, tutto il team di Oconto Siciliano, tutti gli amici che hanno scritto durante la nostra diretta, ma per chiudere dobbiamo fare di prassi una cosa fondamentale. Potrebbe avvicinarsi un po' alla camera, vengono tutti avanti. Ok, adesso dovrebbe ripetere con me Io compro siciliano. Siciliano. Ci piace. Ovviamente. Grazie per essere stata con noi. Buon anno. Ad Maiora. Buon anno. Grazie Katiuska. Grazie. Sigla! A domani, vi aspetto alle 12. Grazie dottoressa. Grazie.